Sull'asfalto della A4 è ancora visibile un'enorme chiazza di sangue, è l'ultimo istante di vita di una donna che è stata trascinata dal mezzo pesante che l'ha travolta e uccisa dopo che era stata lanciata dal cavalcavia. Un volo di una decina di metri, un uomo che lancia la sua donna superando questo alto parapetto. È morta così nel cuore della notte di mercoledì Giada Zanola, 33 anni, mamma di un bambino di 3, lanciata da questo punto dove una vicina ha posto un delicato mazzo di fiori e un biglietto. Quello che all'inizio sembrava un gesto volontario si è trasformato nel quarto orribile femminicidio in Veneto in pochi mesi. A fare parziali ammissioni il compagno Andrea Favero, camionista di 39 anni, fermato e portato in carcere con l'accusa di omicidio volontario aggravato. Su di lui si sono concentrate da subito le attenzioni degli agenti di polizia. Man mano che gli investigatori sia della polizia stradale che della squadra mobile della scientifica raccoglievano gli elementi, non collimava appunto con l'ipotesi di un suicidio. È stata anche ricostruita la cosiddetta vittimologia, ovvero sia è emerso nell'ambito del rapporto di coppia una relazione che ormai era tossica, una relazione che stava per concludersi, con episodi sfociati poi in violenza non solo verbale ma anche violenza fisica, sino praticamente al tragico epilogo dell'altra notte alle 3:30. A insospettire i poliziotti alcuni lividi ed escoriazioni riconducibili a precedenti litigi sul corpo di Andrea Favero e alcune incongruenze nella ricostruzione di quanto accaduto nelle ultime ore. Alla fine l'uomo è crollato. Negli ultimi tempi le discussioni sarebbero state frequenti. Il suo timore più grande era quello di non poter più vedere il suo bambino di 3 anni. Dopo la lite che, secondo quanto detto dal 39enne, sarebbe scoppiata proprio sul cavalcavia, che dista poco più di 1 chilometro dalla casa dove si erano trasferiti 1 anno e mezzo fa, il tragico epilogo. L'unico dato certo è delle 3:30 della notte del 29, del corpo della giovane che appunto è sulla sede autostradale. Alcuni automobilisti la evitano, fanno le segnalazioni, poi purtroppo verrà arrotata da un camion, quindi questa è l'ora certa e c'è tutto un altro aspetto da contestualizzare. Nessuna denuncia precedente, nessuna segnalazione alle forze dell'ordine, una coppia normale, un lavoro normale, lui camionista già da commessa, una famiglia che viveva in questa casa con il loro bambino di 3 anni e 2 cani, un pastore tedesco e un husky. Una tragedia dove restano molti punti da chiarire con le prime risposte attese dall'autopsia sul corpo della donna.